Una chiesa commossa ha salutato per l'ultima volta Rocco Morello, il fotoamatore scomparso a 70 anni. Presso la chiesa San Giovanni Evangelista di Macchitella sono accorsi la moglie, le figlie, i generi, i nipoti e i tanti amici che volevano bene a Rocco. Per l'amministrazione comunale erano presenti il presidente del consiglio Salvatore Sammito e il consigliere Enzo Cascino. Le sue immagini lui non li faceva solo per sé, ma per rendere dotti tutta la cittadinanza e quanti non vivevano più a Gela di tutte le nostre bellezze. Tanto lui quanto Pardo hanno rappresentato la nostra città a tutti i livelli, e sarebbe anche il caso opportuno che l'amministrazione comunale, e io me ne farò carico, facesse anche una mostra di questi due grandi personaggi della cultura e della fotografia gelese che ci hanno lasciato in questo ultimo periodo. Commosso il ricordo del professore Giorgio Donegani, che da assessore agli eventi accolse le proposte di Rocco, che amava esaltare le tradizioni, i mestieri antichi e i giochi d'infanzia. Rocco è stato il simbolo di questa città. Ha raccontato con le sue immagini la storia vera della città, dall'antichità quella moderna, come eravamo ieri, come eravamo oggi. Ha fatto uno studio profondo, una ricerca storica dei vecchi mestieri, che ancora ho in copia fotografica e tengo con custodia a casa. Le sue immagini parlavano chiare, e anche sui giochi popolari antichi Rocco ha scritto pure, e penso che possono essere raccolte tutte e fare veramente la cultura di questa persona che amava la sua città. In tanti hanno chiesto che la sua memoria rimanga impressa attraverso delle mostre permanenti o dedicandogli un angolo del Palazzo della Cultura di Gela. Rocco ha sempre tenuto in forte considerazione la sua città, ha sempre cercato di rappresentarla in tutti i suoi aspetti, sia positivi che negativi. E io lo devo ringraziare, perché anche grazie a lui sono riuscito a studiare e ad essere quello che sono arrivato a fare. Ma in particolar modo io vorrei ringraziare la moglie che con molta serietà, con molta fedeltà, con molta disponibilità e affetto le è stata sempre vicina. Rocco era una gran bella persona, hai detto tu, non amava le ingiustizie. Lui raccontava la realtà, quello che vedeva, ed era appassionato della sua città. Rocco era vero, e io mi auguro che ne nascono tanti come Rocco. Domani sera a Trincee un servizio speciale sulla figura di Rocco Morello.